Siamo a Sanremo, Radio Bruno Tutti cantano Sanremo Diamo il benvenuto nella nostra splendida postazione di Radio Bruno qui all'area Stile all'interno dell'hotel Royal La Cecil, benvenuta! Ciao, buongiorno, ciao a tutti! Allora, come stai vivendo questa avventura? Fresca fresca, nuova nuova? Fresca fresca, nuova nuova, è un po' come quando sono, sai, pre-partita Perché io avendo giocato a basket ho un po' ancora questa testa da giocatrice Un po' è pre-partita, sei negli spogliatoi, pensi a quello che devi fare Quindi agli schemi, tutti i giochi Non ho l'allenatore in questo momento, quindi sono tutta molto, sto interiorizzando tutto Sono nell'hotel, penso e vediamo Non so ancora quando canterò, se è mercoledì o giovedì, però sono pronta Sei pronta e sei carica Una canzone autobiografica, una canzone contro le ipocrisie che ci sono nella nostra società Una canzone che denuncia ogni genere di ipocrisia Io dico sempre che negra è un pretesto, potrebbe essere qualunque altra parola Potrebbe essere brutta, grassa, nana, omosessuale, transessuale, froccio, semmai puntinato come nel mio brano Qualunque genere di parola che spesso viene utilizzata per additare o comunque discriminare qualcuno e dire che è diverso Io poi dico, ma diverso da chi? Diverso da cosa? Non credo che esista alcun tipo di diversità Almeno se poi esiste, sono belle persone e brutte persone Non credo che esista alcun tipo di diversità se non questo insomma Allora devi sapere che il nostro Leonello ha fatto un acronimo per il tuo titolo Non è gradito il razzismo altrui? Ti piace? Mi piace moltissimo Puoi utilizzarlo allora, durante la settimana Moltissimo Questo è fantastico, io avevo utilizzato Nessuno è giudice e razia all'assoluto Che poi, sì, alla fine anche il vostro, comunque è quello che davvero rappresenta la verità Perché non è giusto, non è giusto assolutamente Una canzone che farà riflettere, che farà sicuramente parlare e semmai speriamo discutere in meglio, in positivo Sì, lo spero anch'io moltissimo in positivo Grazie mille a Cecil Grazie a voi Salute gli amici di Radio Bruno Qui? Lì Lì Ah, io ho guardato tutto il tempo qui Ok, saluto tutti quanti gli amici di Radio Bruno da Cecil E... Vote me Votate se potete Radio Bruno Grazie a voi Grazie a voi оже a tutti mi a Drew